campionato qui a Franchetti con un batticuore finale incredibile. Sì, veramente è stata una partita tirata fino all'ultimo secondo, dove appunto abbiamo vissuto secondo me due fasi della partita. Il primo tempo dove forse eravamo un po' bloccati e si vedeva la caratura di Milano che ci ha messo in difficoltà, e il risultato del primo tempo ci sta tutto, un 1-0 per loro ci stava. Poi nel secondo tempo ho visto veramente i miei avere carattere, avere la voglia di portare la partita a casa, di metterla nei binari. Devo dire la verità che fare il pareggio, prendere dopo pochi secondi il 2-1, molto probabilmente altre squadre avrebbero messo in ginocchio, e invece noi siamo riusciti a reagire, e se ci andava bene con un pizzico di fortuna magari potevamo portare anche a casa i 3 punti, visto che negli ultimi secondi abbiamo avuto 2 occasioni, e a tu per tu il nostro attaccante Luca Mazzon con il portiere. Marco, è stato un inizio di campionato molto strano, vero? C'è questo clima particolare, c'è questo clima di incertezza, perché non sai se giocherai le partite o meno. Questo era il recupero della prima giornata addirittura, incredibile. Sì, guarda, non ti devo nascondere che tendenzialmente quando arrivo alla partita sono molto teso, invece ero molto tranquillo, e dentro di me dicevo: ma come mai sono così tranquillo? Forse non ero più abituato alla tensione della partita. Poi ovviamente man mano che la partita andava avanti la tensione è salita, e non ti nascondo appunto che ho anche mal di testa adesso, perché alla fine i minuti sono stati, diciamo, veramente molto intensi di emozioni. Mister, osservare la partita da fuori, viverla in questo modo è stato pazzesco. Morirla, no viverla, perché è difficile. Già io faccio fatica da dentro, da fuori è un leone in gabbia. Però ti dà modo di vedere delle cose che in campo, in panchina, non te ne renderesti conto. Per cui non dico che è un'esperienza positiva, però comunque ho visto delle cose più chiaramente, anche perché ero un po' più in alto, quindi si riesce a vedere delle cose, degli errori abbastanza grossi dove andare a lavorare. Una cosa positiva e una negativa vista oggi. La cosa positiva è il pareggio finale, perché un punto smuove la classifica e fa benissimo. La cosa negativa è che nel secondo tempo abbiamo subito il Milano per 18 minuti su 20. Sinceramente penso che loro non avrebbero demeritato se andavano via con i 3 punti, hanno sbagliato veramente tanto. Bravi noi nel crederci, alla fine quasi gli facciamo anche un sorpasso. È vero che possiamo vincerla e perderla negli ultimi 5 secondi, però è andata così e ci teniamo buono il punto. Quando la rivedremo in campo? Penso col derby con la Fenice, perché adesso io ho ancora 2 gare da scontare. Purtroppo è una squalifica che mi porto dalla Coppa Italia dell'anno scorso, però adesso giocando 2 volte a settimana tornerò in panchina finalmente giusto per un derby.